Mio fratello ha dato la vita a caccia di Sauron. Il suo incarico ora è mio. Sta con me. Non ci siamo incontrati per caso. Né per fatto, né destino. La nostra era l'opera di una cosa più grande. Ognuno di noi, nessuno escluso, deve decidere chi noi saremo. Io non sono l'eroe che cerchi. Qualunque cosa tu abbia fatto, devi liberartene. Un giorno questo diventerà il tuo regno. Non scegliere la via della paura, ma quella della fede. Ma c'è una cosa che sappiamo fare, lo dico. Meglio di qualsiasi creatura della Terra di mezzo. Restiamo uniti gli uni agli altri. con i nostri cuori ancora più grandi dei nostri piedi. Possiamo sopravvivere a questo. Tu e io. Comandante, aspetta! No, proseguiamo! Perché continui a lottare. C'è una tempesta in me. Hai combattuto abbastanza, Galadriel. Metti via la spada. Senza che cosa sarò mai?